Stasera facciamo, non dico il mio drink più odiato, ma secondo me è un drink sopravvalutato, un filo, Moscow Mule. Drink molto semplice, lo costruiamo direttamente nel bicchiere, spremiamo mezzo lime, poi mettiamo 60 ml di vodka e poi chiudiamo con ginger beer che è una bevanda sodata, che sa molto di zenzero, bella piccantina. Vi diamo una mescolatina leggera così non perdiamo le bolle. Come vi dicevo prima, secondo me la roba migliore di questo drink è il bicchiere. Però adesso ve lo faccio assaggiare e poi vi spiego perché secondo me non è proprio il massimo. Blando. Blando? Blando. Cioè, blando, si sente solo la ginger beer. Tu che cazzo stai bevendo? Se questo secondo me è sopravvalutato, questo, secondo me è l'evoluzione, diciamo. È la stessa identica cosa, assaggia. Qua ci siamo, dai. Qui si sente la personalità del room. Personalità, bravo. Personalità. Questo personalità, questo. Smontiamo il Moscow Mule che invece tra l'altro va molto di moda ultimamente. Secondo me il Moscow Mule è sopravvalutato rispetto a quello che può essere Dark and Stormy, si chiama questo intanto. Ecco. Va molto di moda, fa molto figo. Diciamo che il bicchiere fa tanto, no? Qui c'è vodka, qui c'è rum. Qui c'è vodka, qui c'è rum. La vodka è una base, secondo me. Cioè a livello di sapore... Questa è una donna meno appariscente ma più interessante. Sicuramente. Questa la conoscono tutti, la vogliono tutti, ma in realtà... Ma quando ci vai... Dici ok, l'abbiamo fatta, ma spero che non vederti più. Se fosse una donna il Moscow Mule sarebbe... sarebbe insopportabile, sarebbe una... Una di quelle che sembrano belle ma poi... Esatto, però mi mette nervoso. Non so, tu hai mai girato sul 5 Barbara D'Urso? Sì, sì. Se la gente cominciasse a pensare al Moscow Mule come a Barbara D'Urso sarebbe un bar migliore. Eh sì. Ok. No, al Moscow Mule, sì al Dark and Storm. Scuro e tempestoso. Scuro e tempestoso. Conosci il Moscow Mule? Conosco. Buonissimo, eccezionale. Buono ma preferisco il primo. Ma no! Non ci vincerò questa battaglia un giorno, ce la farò. Questo. No, Moscow Mule. Sì. Moscow Mule. Moscow Mule. No, cancelliamo. Non ti ha capito nessuno? No, sono un uomo distrutto. Comunque, prossimo drink? Prossimo drink... Boh, sai che non è ancora... Non c'è ancora pensato. Dai ragazzi, vente stancato questi drink. Facciamoci sto cicchetto di rum. Che va sempre senza la pera, eh. Grazie.